Ciao mondo! Ecco per voi un pezzo di Lucio Dalla 43 1943. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Bellissima! Bel pezzo! Bella storia d'amore! Molto toccante! Grazie Lucio Dalla! Grazie! Un abbraccio a tutti! Vi voglio bene! Ve l'ho fatta un po' cortina! Ciao! Ciao mondo! Alla prossima! Ciao!